Siamo a Mosca! Hurra! Ready? Agatha! Siamo a Mosca! Ma tu, che cosa saresti disposta a fare per me? Per diventare il tuo fidanzato, intendi? Come mi baci tu Non lo fa nessuna Che se sotto il sole O sotto la luna Eh? Go! Movement! Cut! No! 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 Anja! No! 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 Grazie a tutti.